Chissà come sarà questa ragazza Dolce, intellettuale, bella Sono pronta per l'appuntamento Come sto? Bene È che vorrei farlo sentire speciale Urrè Poverino, crede ancora nelle favole Vai, vedrai che farai un figurone Un caffè Borbone per lei Allora, sei riuscita a farlo sentire un re? Tu che dici? Ma che è davvero? No, sono io che credo ancora nelle favole Caffè Borbone E ti senti un re Grazie